buonasera a tutti gli amici della di lettura 102 anche stasera ci ritroviamo qui per la poesia ma stasera abbiamo una sorpresa la poesia non la leggerò io ma la decanterà valerio zelli il cantante degli oro un mio amico di vecchia data da quando c'avevo la birria sant'agostino lui veniva sempre come venivano a molti altri ragazzi che sono fatti strada nella musica questa poesia è dedicata a un posto amico per me e per molti aretini ciao amici sono valerio zelli e sono qui perché ho accettato la sfida del mio amico poeta dario salvi dario è un poeta incredibile scrive cose meravigliose e per una volta proverò a togliermi di dosso i vestiti del cantante a metterli quelli del declamatore di poesie per inciso questa è una delle sue poesie più belle una delle mie preferite la poesia si chiama quell'amico posto luci ombre e chiarori tremoli causati dal vento che si insinua negli anfratti e come a suonar flauti compone una dolce melodia in questa amata valle ritrovo sempre il mio cuore che mi aspetta nel mio peregrinare come bello l'amico fiume che sotto quest'arco scorre sopito dal lento andare dell'acqua e amiche ma tormento e per un poco muoio rinascendo a nuova vita malso e non penso più dove ero ieri sono ricordi tenuti nella mente quei stranieri borghi ora son qui e le membra riposo per affrontare nuovi viaggi con curiosità infinita dando così un senso alla vita splendida interpretazione di questa mia poesia di valerio zelli e vi do appuntamento alla prossima settimana ciao